5, 4, 3, 2, 1, vai, 100 al rovescio, sinistra 3 e 50 al muro tornante destro, occhio alla macchina e 150, destra 5, e attenzione al verde, tornante sinistro, al verde tornante sinistro, 50, destra 4, per sinistra 5, 2 tempi, attenzione subito, tornante destro e accenno sinistro, 50, destra 5, 100, al rail destra 5, molta attenzione subito, tornante sinistro, 50, destra 5, e al muro destra 4, chiude e chiude 3 al palo, e 50, sinistra 3, e alla siepe sinistra 4 lunga, 50, accenno destro, e sinistra 5 lunga, e destra 5, 150, a vista, al palo sinistra 5, e 100, al muro sinistra 5, in, a rail destra 5, e molta attenzione variante, sinistra, sale, occhio c'è tutto il filler dopo, 300, al muro destra 5, in, sinistra 5, e alla ringhiera accenno sinistro, e accenno destro, al verde, sinistra 5, fidati, 200 a vista, al muretto, molta attenzione, tornante sinistro, per destra 5, buco, 50, accenno sinistro, e accenno destro, alla ringhiera, sinistra 4, al muretto, subito destra 2, gira, e 100, al muretto, sinistra 5, 100, al verde, attenzione, sinistra 2, gira, al giallo, per sinistra 5, 50, al verde, buco interno, destra 5, 50, accenno sinistro, a rail destra 2, gira, in, sinistra 3, apre, 50, destra 5, in, sinistra 5, buco interno, in, in, destra 5, in, al verde, sinistra 5, fidati, 50, alla ringhiera, destra 4, non stringere, al muretto, destra 4, in, sinistra 2, in, sinistra 5, vai, 50, destra 4, per sinistra 5, fidati, e 300, a vista, al cartello, destra 5, in, sinistra 5, 100, sconnessi, alla pianta, sinistra 4, e accenno destro, in, attenzione, scicante, stretta, 50, destra 4, sudosso, 50, al club, destra 3, in, sinistra 2, sudosso, 50, destra 5, e 50, destra 5, 50, al verde, sinistra 4, per sinistra 5, al cimitero, e accenno sinistro, e accenno destro, 50, sinistra 5, e alla ringhiera, destra 5, 50, sinistra 5, e 150, al cartello, accenno destro, in, attenzione, sinistra 4, sudosso, scende, 100, al secondo cartello, accenno sinistro, in, destra 3, sconnesso, sporco, e accenno sinistro, intornante destro, per sinistra 4, per sinistra 4, occhio, 50, sinistra 5, stai a sinistra, e al palo sinistra 5, in, destra 5, al palo sinistra 5, e al cancello, sinistra 4, 100, destra 5, in, sinistra 5, stai a sinistra, per, destra 4, buco, non tagliare, sporco, 50, destra 5, sinistra 5, e attenzione alla griglia, inversione sinistra, inversione sinistra, 50, al cartello, destra 5, e alle zebbre, sinistra 3, in, destra 5, lunga, e al cartello sinistra 4, in, accenno destro, in, sinistra 3, 50, tornante destro, e accenno sinistro, e destra 5, in, occhio, tornante sinistro, vai!